Importante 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 Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Essere d'accordo Forbici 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 Elattrico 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 Perra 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 Posto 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 Mais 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 Scienziato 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 Venire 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 Simpatico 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 Importante Importante Essere d'accordo Essere d'accordo Forbici Forbici Elettrico Elettrico Per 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 Posto Posto Mais Mais Scenziato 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 Venire Venire Simpatico Simpatico Nuvoloso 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 Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Attività commerciale Vestito. Vestito. Insetto. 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 Passaggio. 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 Negozio. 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 Già. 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 Telescopio. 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 Gola. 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 Costoso. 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 Nuvoloso. Nuvoloso. Attività commerciale. Attività commerciale. Vestito. Vestito. Insetto. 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 Passaggio. Passaggio. Negozio. Negozio. Già. Già. TELESCOPIO. TELESCOPIO. Gola. Gola. Costoso. Costoso. Ambiente. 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 Differenza. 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 Preferito. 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 Nel. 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 Nebbioso. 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 Partire. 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 sapone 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 assente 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 riga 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 capo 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 ambiente ambiente differenza differenza preferito preferito nel nel nebbioso nebbioso partire partire sapone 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 assente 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 riga riga capo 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 lato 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 ritorno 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 maestro morbido morbido marcatore inquinare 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 bello bello saltare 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 vacanza vacanza simbolo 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 lato lato ritorno ritorno maestro maestro morbido morbido marcatore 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 saltare saltare vacanza vacanza simbolo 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 bene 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 volontario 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 natura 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 taglia taglia dritto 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 parite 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 import grazie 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 sentire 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 corridore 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 bene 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 Volontario Volontario Natura Natura Taglia Taglia Dritto Parete Parete Importa Importa Grazie Sentire Sentire Corridore Corridore Lento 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 Posare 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 A partire Dal Isola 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 Autista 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 Incredica Credere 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 Un altro. Biblioteca. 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 Scivolare. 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 Sciare. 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 Lento. Lento. Posare. Posare. A partire dal. A partire dal. Isola. Isola. Autista. Autista. Credere. Credere. Un altro. Un altro. Biblioteca. Biblioteca. Scivolare. Scivolare. Sciare. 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 Riciclare. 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 galleggiante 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 attraverso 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 far cadere far cadere far cadere far cadere elettronico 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 qualche volta qualche volta qualche volta qualche volta mezzo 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 Dio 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 medicina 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 mezzo dal danno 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 galleggiante attraverso attraverso far cadere far cadere elettronico elettronico qualche volta qualche volta mezzo mezzo dio dio medicina danno danno cameriere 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 a buon mercato lungo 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 strada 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 catturare biglietto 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 giocattolo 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 secchio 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 rettangolo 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 programmatore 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 cameriere cameriere a buon mercato a buon mercato lungo lungo strada catturare catturare biglietto giocattolo secchio secchio rettangolo rettangolo programmatore programmatore asia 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 fritta tutti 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 selvaggio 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 soldato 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 accadere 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 Presto. Presto. Ciotola. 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 Rilassare. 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 Sopravvivenza. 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 Asia fretta tutti tutti selvaggio selvaggio soldato accadere accadere presto presto ciotola ciotola rilassare rilassare sopravvivenza sopravvivenza luci del sole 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 FORTUNATO DENTISTA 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 AVVOCATO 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 PESSEPORTO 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 SCORTA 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 RIDERE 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 CLICK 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 METÀ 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 LUCI DEL SOLE LUCI DEL SOLE BUIO BUIO FORTUNATO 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 DENTISTA DENTISTA METÀ AVVOCATO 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 PESSEPORTO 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 SCORTA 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 RIDERE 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 CLEC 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 METÀ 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 COMUNICARE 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 forte ferrovia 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 presto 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 ciao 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 passato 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 ascolta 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 cartone animato cartone animato cartone animato luna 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 comunicare comunicare luna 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 è luna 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 presto ciao ciao passato passato ascolta ascolta cartone animato cartone animato luna luna sicurezza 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 famoso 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 uovo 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 squillare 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 totale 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 scuotere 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 calendario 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 bere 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 invitare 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 roccia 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 sicurezza sicurezza famoso famoso uovo uovo squillare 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 totale totale cori scuotere troppo scuotere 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 commento Calendario Bere Bere Invitare Invitare Roccia Roccia Classe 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 13 13 13 Sicuro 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 Cuore Cuore Internet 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 Ventoso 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 Collegare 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 Veloce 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 Freddo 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 Sicuri Sicuro Sicuro Si Sicuro Ventoso. Collegare. Collegare. Veloce. Veloce. Essere. Essere. Freddo. Freddo. Cane. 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 Sinistra. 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 Intelligente. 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 Cercare. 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 Bruciare. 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 Immaginare. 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 Benvenuto. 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 Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Al di fuori. Conservare. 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 Cane. Cane. Sinistra. Sinistra. Intelligente. Intelligente. Cercare. Cercare. Bruciare. Bruciare. Immaginare. Immaginare. Benvenuto. Benvenuto. Taglio di capelli. Taglio di capelli. Al di fuori. Al di fuori. Conservare. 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 Poesia. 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 Palla. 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 Parco. Parco. Parco Parco Nevoso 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 Friggere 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 Salute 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 Signore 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 astuccio centro commerciale centro commerciale poesia palla parco parco nevoso friggere friggere salute salute cucinare cucinare signore signore astuccio astuccio centro commerciale centro commerciale costruzione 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 solitario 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 presidente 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 dipingere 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 asciutto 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 hamburger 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 cartolina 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 blu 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 cielo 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 costruzione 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 davanti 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 solitario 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 presidente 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 dipingere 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 asciutto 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 hamburger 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 cartolina cartolina blu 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 cielo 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 sussurro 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 sito web sito web sito web sito web sito web nelle vicinanze nelle vicinanze semplice nelle vicinanze semplice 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 Diligente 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 Bianca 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 Suggerire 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 Spingere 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 Impressionare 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 Introdurre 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 Sussurro Sussurro Sito Web Sito Web Sito Web Nelle Vicinanze Nelle Vicinanze Semplice Semplice Diligente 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 Bianca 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 Suggerire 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 Spingere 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 Impressionare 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 Introdurre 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 Città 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 Nascondere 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 Combattimento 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 ragazzo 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 rispetto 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 dai un'occhiata dai un'occhiata io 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 traffico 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 lieto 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 divertente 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 città città nascondere nascondere combattimento combattimento ragazzo rispetto dai un'occhiata dai un'occhiata io io traffico traffico lieto lieto divertente divertente consigliare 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 futuro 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 casco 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 mestizza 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 avere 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 direttore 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 Notte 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 Pagare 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 Inventare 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 Popolare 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 Consigliare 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 Me stessa Me stessa Avere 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 Direttore Direttore Notte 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 Pagare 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 Inventare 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 Popolare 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 Straniero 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 Propoline Lo Servizion Che Promine Servizio pianista mentre mentre proprietario proprietario bottegaio mercato mercato straniero fumo servizio ciclo ciclo pianista pianista mentre mentre nonostre proprietario proprietario indiano bottegaio bottegaio mercato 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 a a a a a per cento per cento per cento l'e alimentazione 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 Drago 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 Domanda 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Mal di denti Come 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 Itinerario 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 Portafortuna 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 Tigre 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 A A A Percento Percento Alimentazione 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 Drago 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 Domanda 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 Mal di denti Mal di denti Mal di denti Come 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 Itinerario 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 Portafortuna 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 Tigre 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 Diventare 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 Dolorante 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 rumore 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 chiaro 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 cura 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 costruire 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 riso orgoglioso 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 hanke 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 studia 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 diventare diventare dolorante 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 rumore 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 chiaro chiaro cura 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 costruire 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 sembrare sembrare giro turistico giro turistico giro turistico giro turistico giro turistico fratello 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 Messaggio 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 Fallire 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 Il giro Il giro Nulla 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 Pericoloso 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 Perché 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 Informazione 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 Sembrare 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 Giro turistico Giro turistico Fratello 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 Il giro. Nulla. Nulla. Pericoloso. Pericoloso. Perché? Perché? Informazione. Informazione. Ape. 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 Febbre. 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 Cerchio. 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 Nato. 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 Chiesa. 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 Nube. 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 I soldi. I soldi. I soldi. Principale. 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 Punto. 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 Ciccola. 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 Ape. Ape. Febbre Febbre Cerchio Cerchio Nato Nato Chiesa Chiesa Nube Nube I soldi Principale Principale Punto Punto Che cola Che cola Orecchio Orecchio Coraggioso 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 Obedire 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 Tavola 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 dimenticare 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 fortuna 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 pilota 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 incontro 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 combattente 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 storico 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 orecchio orecchio coraggioso coraggioso obbedire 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 tavola tavola dimenticare Dimenticare Fortuna Fortuna Pilota Pilota Incontro Incontro Combattente Storico Piovoso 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 Tacchino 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 Pochi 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 Esame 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 Debole Debole Rallegrare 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 Temperatura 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 Opinione Tenere Tenere Mostrare Piovoso Tacchino Pochi Esame Debole Debole Rallegrare Rallegrare Temperatura Temperatura Opinione Opinione Tenere Tenere Mostrare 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 Scenza Scenza Giro Elemosinare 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 Povero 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 Giù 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 Rosa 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 Scegliere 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 Buco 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 Giro Giro Elemosinare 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 Povero Povero Giù, giù, rosa, rosa, scegliere, scegliere, la neve, la neve. Vincere, vincere, buco, buco, ingegnare, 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 ingegnere, moglie, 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 nessuno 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 Guarbaroba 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 Nome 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 Luce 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 Grafico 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 Eccellente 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 Aquilone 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 Senza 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 Ingegnere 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 Guardaroba Nome Luce Grafico Grafico Eccellente Aquilone Senza Stupefacente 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 Programma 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 Proprio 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 Esempio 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 Posta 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 Scusa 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 Vedere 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 Maglietta Maglietta Fresco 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 Proprio Co Sam Esempio Stupefacente Esempio. Tupazzo di neve. Tupazzo di neve. Posta. Posta. Scusa. Scusa. Vedere. Vedere. Maglietta. Maglietta. Fresco. Fresco. Plastica. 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 Salutare. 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 Nebbia. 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 Do- Maschio. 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 Banana. Banana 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 Assonnato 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 Unite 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 Attività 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 Come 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 Rapporto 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 Nebbia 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 Maschio Maschio Banana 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 Assonnato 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 Come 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 Rapporto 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 Veris Co-L际 Veicolo Veicolo Museo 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 Generalmente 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 Bloccare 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 Modificare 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 Albero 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 Genere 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 Perdere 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 Impostato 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 Favola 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 Veicolo Veicolo Museo Museo Generalmente Generalmente Bloccare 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 Genere Perdere Perdere Impostato Favola Favola Stasera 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 Caldo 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 Manifesto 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 Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle Spice Shuttle torta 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 su su ragionare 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 speciale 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 angolo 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 tu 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 stasera stasera caldo manifesto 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 su su ragionare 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 speciale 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 obbiettivo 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 ordine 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 sopra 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 noi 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 ma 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 strano fatto difficile difficile vero obbiettivo ordine ordine sopra noi macchina strano strano fatto fatto difficile difficile rifiuto rifiuto vero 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 caccia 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 cavallo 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 marrone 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 capitale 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 mattina piangere piangere fa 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 ancora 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 ora gettare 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 soleggiato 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 Caccia Cavallo Marrone Capitale Mattina Mattina Piangere Fa Fa Ancora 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Qui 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 E E E E E E Significare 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 Sottrarre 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 Angelo Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Segreto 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 Mettere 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 Prestare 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 Uomo d'affari Uomo d'affari Qui Qui E E E Significare Significare Sottrarre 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 Segreto Segreto Mettere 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 Prestare Prestare Personaggio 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 Inviare Inviare Lontano Mossa Grande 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 Fuoco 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 Raggiungere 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 Regine Regina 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 Vendere Aereo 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 Inviare Inviare Lontano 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 Mossa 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 Grande Grande Fuoco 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 Raggiungere Raggiungere Regina Regina Vendere Vendere Aereo Aereo Ghiglio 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 Scoprire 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 Ricorda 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 Permettere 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 Coda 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 Avanti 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 Lezione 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 Spazio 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 Pianet Pianeta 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 Terra Ghiglio Ghiglio Scoprire Scoprire Ricorda Ricorda Permettere Permettere Coda Avanti Avanti Lezione Spazio Spazio Pianeta Pianeta Terra Terra Pasto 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 Evento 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 Tomba Raccogliere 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 Flaro Durante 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 classico onesto onesto violento nuovo nuovo pasto pasto evento tomba tomba raccogliere raccogliere durante durante classico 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 onesto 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 violento violento nuovo nuovo dramma dramma impiegato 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 miele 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 ufficio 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 LUMINOSA AMICO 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 ANIMALE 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 INSIEME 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 APPENA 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 IMPIEGATO IMPIEGATO MIELE MIELE UFFICIO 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 LUMINOSA LUMINOSA AMICO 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 ANIMALE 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 bisogno altro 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 giocare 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 gamba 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 quartiere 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 salvare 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 viaggio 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 giallo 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 madre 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 bisogno bisogno altro altro giocare giocare gamba gamba quartiere quartiere attore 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 salvare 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 viaggio viaggio giallo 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 madre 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 Grazie a tutti.